Come definirla? Come descriverla? Come parlarne? L'anima di una città, l'anima di Roma. Chiaro e oscuro, contrasti, luci e ombre. L'anima è come un quadro, senza cornici, emerge ed esce tutto e niente, adesso e mai. Una costruzione non fisica, essenziale e compatta. Qualcosa che non è tangibile, ma che si sente e si respira, che si vede, ma non si guarda. Potrebbe essere come il nocciolo di un frutto. È la parte che crea il frutto, che lo fa crescere, gli dà quelle caratteristiche specifiche, lo accompagna durante la sua vita. E il nocciolo continua ad esserci, pure quando il frutto va male, muore e perde la sua forma originale. Quando il frutto cambia colore, fino a diventare un ammasso nero. Non più un frutto, ma cellule senza vita. Il nocciolo resiste e anzi crea nuova vita, come se il frutto rivivesse un'altra volta. Questa potrebbe essere la definizione di anima, riferita ad una città, ad un essere umano. Il ciclo della vita e la continuità sempiterna, due facce della stessa medaglia. Il circolo fluttuante dell'adesso e del mai, nell'adesso e mai. Credo che più che parlare dell'anima di Roma, sia da scoprire, vivere e scalfire l'anima di Roma, la sua essenza più pura. Quando parliamo di Roma, ci vengono in mente tante cose, belle e brutte, note e meno note, note e musica, odori, sguardi, ricordi, tempi, momenti, emozioni, sentimenti, illusioni, luci, colori, visi, visioni, viste, vie, magia. Ognuno ha la sua visione della stessa cosa, la stessa anima, anima diverse e divergenti punti di vista, ma non per questo non possono coabitare su piani diversi di percezione, di visione, di vita. Il ridondante, così presente nella vita moderna, perennemente condivisa sui social, non trova spazio all'interno del concetto di anima, di essenza, di flusso invisibile, di ciò che si muove e muove le cose. Perché si tratta di pura essenza, l'essenziale di cui parlare pure tra mille anni e mille miglia di distanza da qui. Si protrae solo ciò che compone l'indefinibile, che è sotto gli occhi di tutti. Il tutto che contemporaneamente combacia con il nulla intangibile. Intrappolati in questa non realtà fin troppo reale, non ci sono vie di fuga logiche e definitive a cui aggrapparsi. Ciò che si è stato e si sarà, qui o altrove, oggi e domani. Una morsa di codici bianchi e parabole in decadenza che avvolgono l'essere, il verbo essere dell'essere umano. Quello che ci sembra stabile e fisso si annulla da solo con il tempo. Un ciclo perpetuo mosso da un Deus ex machina fermo sull'orizzonte rosso. Il crepuscolo dell'umanità come quello di una città. Colori si sciolgono in un mare di certezze dubbie e idee fallaci. Cuori umani. Il sesso, le orge, la violenza, la passione, le ossessioni, i soldi, l'amore, la somma converge in quel punto indefinito e indefinibile che ne è il punto d'arrivo e paradossalmente pure il punto di partenza. Torniamo al ciclo alogico del prodromo che anticipa l'evento anche non esistendo. Qualcosa di sotterraneo, anche se si trova in superficie, qualcosa di leggero, anche se è pesante come piombo. Qualcosa che resta, in perpetuo movimento, anche se è immobile. Roma è la sperimentazione viva delle mille sfaccettature umane, inumane e disumane, la mela rossa rutilante, ma da sempre in via di dissolvimento. La dissoluzione crassa ed illibata da cui questa città trae la linfa e il succo per vivere e sopravvivere. L'asperrimo frutto che si pone al di sopra e al di sotto del momento di esistenziale assenza presenza, dalla nascita alla morte, vita e decomposizione.
il presente, con l'idea di turlupinare se stesso. In fin dei conti viene assorbito dal suo futuro e privato del suo futuro, contestualmente invertito nel suo passato. Roma non ha logica. Roma è alogica. Si basa su non regole, su non idee, su non comunità, su non passione, su non creatività, dando vita ad una non vita più simile ad un sogno, un incubo, un imbuto di melma, vissuto quotidiano che cerca di fare ordine nel suo caos ordinato. Roma si autoassolve con le parole e il muoversi delle strade e si autodissolve con le stesse parole e lo stesso muoversi delle strade. Il cupio dissolvi più vero, ipervero e perciò non più veritas ma a contraris, bugia integerrima, calunnia della falsità e specchio dell'esistenza creduta, vissuta o tenebrata da se stessa. Il denaro e la politica, le periferie e la vita, il reale paradosso e la irreale soggettività, gli interessi personali e gli interessi personali che si pagano in una sinfonia di budget e default, la decomposizione circolare dell'essere, del vivere, del respirare e la composizione irregolare dell'essere umano e quello che ne rimane. Dalle notti con aria fangosa al nulla della tangenziale alle 23:22. Se Roma ha un'anima che è l'anima, deve trovarsi esattamente ovunque e in nessun luogo, sia perché in realtà non esiste materialmente nella nostra percezione, e sia perché non esiste soggettivamente per come si svolge la vita, non vita e vita ultraterrena. Ma c'è. Progressivamente si distende su un livello orizzontale, come se fosse uno strato dei tanti strati che compongono l'essenza di Roma. I vari strati di cui è composto il momento, poco prima del futuro e immediatamente dopo il passato. Quell'attimo, sempre vivo, ma subito morto, subito scomparso, subito non più subito, ma subito dopo, subito mai. Questa distesa inesistente, come pure tutto quello che crediamo esistente, si dematerializza in una sostanza che racchiude il tutto nel qui e ora. Qui e ora. Utopie non possono sfociare in quel reticolato urbano denominato Roma. La realtà paradosso, che ne ha preso possesso, è inevitabilmente consapevole del suo presente, togliendo ogni visione del dopo e prima. Fattori effimeri che non riguardano l'adesso e che si pongono al di fuori della vista logica. Logica per l'illogica logica del oggi come centro esistenziale. Perciò non esiste il futuro e neanche futuro. Il futuro non si dispone sul piano mentale, ma su quello onirico. Il futuro come sogno nel sogno, quello che sono e che sarò. L'anima di Roma, l'anima di Roma, l'anima di Roma. Il presente, presente in questo preciso istante, non oltre, ma sempre oltre. Incipit del prossimo livello del non nulla, mai detto.